Sono pronto? Molto bene, allora scrivi Potrei davvero star meglio, tu solo sai come Se solo potessi dimenticare un po' di più Un ladro qualunque entrerebbe in casa Ucciderebbe e scapperebbe con tutto quello che riuscire a dare a fare Ma come potrà farmelo sapere quando c'è lei qui in giro per casa? Non si preoccupi di questo, Nancy E tu pensi solo soldi? Perdonatemi, Lord, se non riesco a mangiare con la riconoscenza È strano che tu non ti apparga del male che mi fai Oh, miei cari, venite avanti, vi prego Non ne ho la più palida idea Linda Ma se lei non mi racconta tutto, io sono costretta ad arrestare Si rende conto di quello che sta succedendo Ma quello che sto per dirle non deve lasciare questa stanza Sta accadendo adesso, guardi la luce come cala Ma com'è possibile con noi qui? Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti